a tutti, in questo nuovo video tutorial vi mostrerò come realizzare questo Bactus sportivo che ho deciso di chiamare Bactus Rombi, che ho realizzato su richiesta di una mia amica che voleva un punto non troppo complicato ma che comunque colpisse, con una sfumatura che avesse al suo interno anche il giallo e il blu, il giallo perché è il suo colore preferito, il blu perché ha diverse giacche col colore del blu, e io ho deciso di accontentarla, e per fare ciò sono andata a utilizzare come filato il Flora Color della Mistrico Filati, che voi conoscete benissimo perché è un filato che abbiamo già da qualche anno, solo che adesso sono arrivati dei colori nuovi, tra cui questo che è il colore 11, guardate qui che meraviglia queste sfumature, ma ve ne faccio vedere anche altri due dei colori nuovi che sono arrivati, questo che è meraviglioso, o andiamo sui colori che vanno di moda tantissimo quest'anno, ossia il marrone e il verde declinati in varie sfumature. Questo è il codice numero 12. Naturalmente sono comunque disponibili sempre sul mio sito Filati Elsa anche i colori classici, ossia quelli che già c'erano prima, come questo che è il numero 1, che trovo stupendo, e se volete un Bactus meno sportivo, un po' più elegante, questo colore è perfetto per voi. Per quanto riguarda il quantitativo, io ho utilizzato un solo gomitolo lavorando col 4,5, e questo mi ha permesso di ottenere un Bactus da cui dalla punta fino al sopra abbiamo 68 cm, mentre di larghezza sono arrivata a 144 cm. Io ho già mostrato in realtà questo punto durante una diretta di Facebook, e ho deciso comunque di fare anche il tutorial perché molti di voi è piaciuto ma non hanno il tempo di farlo entro 30 giorni, perché altrimenti poi la diretta da Facebook scompare. Quindi ho fatto subito un tutorial, anche perché, come vi ho detto, questo è per una mia amica, quindi non resterà con me a lungo, e dovevo fare il tutorial prima che non avessi più il Bactus per mostrarvelo. Dicevo, naturalmente lo potete trasformare in uno scialle, in quel caso vi occorrono due gomitoli per farlo più grande, e come vi ho detto lo potete fare in versione anche più bella, cioè meno sportiva, un po' più elegante, utilizzando delle sfumature diverse sempre del Flora Color. La lavorazione è semplicissima, mi avvicino così ve la faccio vedere meglio. Guardate, qui sono dei rombi, infatti sono bellissimi, ed è una lavorazione che si realizza facendo solamente due giri che vanno sempre ripetuti, quindi è davvero molto molto semplice. Detto ciò, come sempre, se decidete poi di realizzarla, mandatemi le vostre foto o sulla mia pagina Facebook Uncentando con Elsa, o sul gruppo Facebook La Libertà di Incentare e Sferruzzare, oppure come sempre mi trovate anche su Instagram, dove lì potete trovarmi sia scrivendo Filati Elsa che Elsa Faccio, e come sempre trovate anche i PDF acquistabili sul sito, dove io vi spiego passo per passo come realizzare la creazione. E detto ciò, quindi noi ci vediamo al prossimo video tutorial. Per realizzare il nostro Bactus io utilizzerò il filato della Mistrico Filati linea Flora Color, in particolare io utilizzerò questo colore che è il codice 11, che fa parte di uno dei nuovi colori arrivati, che sono stupendi. Guardate qui che altre colorazioni fantastiche che abbiamo, e questo è uno dei colori che già conoscete. Quindi, come vi ho detto, lavorerò con uno di questi gomitoli, però il punto lo vedrete con un altro filato, in quanto io sto utilizzando un gomitolo per fare il Bactus e mi dovrebbe finire proprio il gomitolo, quindi non ne vado ad aprire un altro, però vi faccio vedere comunque come si lavora il punto. E vi dico già che io lavorerò con entrambi i filati, sia questo con cui sto lavorando che il campione, con l'uncinetto del numero 4,5. Allora iniziamo a fare la nostra lavorazione. Vi dico già che è semplicissimo. Se volete fare uno scialle invece che un Bactus, l'importante è che continuate a lavorare i due giri che vanno sempre ripetuti fino ad arrivare alla lunghezza desiderata. Allora vado a fare all'interno di un anello magico 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, rientriamo altre 2 maglie alte, 1 e 2. Questi per adesso sono dei giri base, poi vi dirò quando diventano i nostri giri veri e propri. Quindi ci giriamo e andiamo a fare il secondo giro base, 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, rientro nella stessa maglia alta e vado a fare un'altra maglia alta, catenella di separazione, vado alla maglia alta successiva, realizzo una maglia alta, catenella di separazione, vado dove ho la mia ultima maglia alta e realizzo 2 maglie alte, quindi una e 2. Mi giro con la lavorazione, vado a fare il terzo giro base, quindi 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, vado nella maglia alta successiva e realizzo un'altra maglia alta, 2 catenelle, vado dove ho la maglia alta singola, realizzo 3 maglie alte, una, 2
e 3, 2 catenelle, 1 e 2, e vado a terminare facendo una maglia alta sopra la prima maglia alta, una maglia alta sopra la seconda maglia alta. Quindi giro la lavorazione e vado a fare, diciamo, il mio quarto giro base, e vado sempre a realizzare 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, una maglia alta nella maglia alta successiva, 2 catenelle, vado nell'archetto di 2 catenelle, realizzo una maglia alta, 3 catenelle, vado dove ho la prima maglia alta e realizzo una maglia alta non chiusa, vado nella seconda e realizzo un'altra maglia alta non chiusa, vado nella terza e realizzo un'altra maglia alta non chiusa e le chiudo insieme, 3 catenelle, vado dove ho l'archetto di 2 catenelle, realizzo una maglia alta, 2 catenelle, e vado a terminare facendo una maglia alta sopra la prima maglia alta, una maglia alta sopra la seconda maglia alta. A questo punto ci giriamo, andiamo a fare il nostro ultimo giro base e andiamo a realizzare 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, vado nella maglia alta successiva e realizzo un'altra maglia alta, 2 catenelle di separazione, vado dove ho la maglia alta e realizzo 3 maglie alte, quindi 1, 2, 3, 2 catenelle di separazione, 1, 2, vado dove ho le 3 maglie alte chiuse insieme e realizzo una maglia alta, 2 catenelle di separazione, vado dove ho la maglia alta e realizzo 3 maglie alte, 1, 2 e 3, 2 catenelle di separazione, vado dove ho la prima maglia alta e realizzo una maglia alta, vado dove ho la seconda maglia alta e realizzo una maglia alta. Adesso possiamo passare a fare i nostri veri giri, ossia 2 giri che vanno sempre ripetuti, che in realtà sono come questi, ma lo vedrete adesso. Allora andiamo a fare 3 catenelle che sono sta prima maglia alta e una maglia alta sopra la maglia alta successiva. Scusate, mi tiro un po' il filo, ok, 2 catenelle, 1 e 2, vado nell'archetto di 2 catenelle, realizzo una maglia alta, 3 catenelle, 1, 2, 3, prendo il filo e vado a fare una maglia alta non chiusa sopra ognuna delle 3 maglie alte, quindi una, vado nella seconda, 2, vado nella terza, 3, le chiudo insieme, 3 catenelle, 1, 2, 3, vado dove ho la maglia alta e realizzo una maglia alta, 3 catenelle, 1, 2, 3, vado dove ho le 3 maglie alte e realizzo una maglia alta non chiusa sopra ogni maglia alta, quindi 1, 2 e 3, e le chiudo insieme, 3 catenelle, vado dove ho l'archetto di 2 catenelle e realizzo una maglia alta, 2 catenelle, e termino andando a fare una maglia alta sopra la prima maglia alta, una maglia alta sopra la seconda maglia alta. Abbiamo terminato così il nostro primo giro, ci giriamo con la lavorazione e andiamo a fare il secondo giro e realizziamo 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, una maglia alta sopra la maglia alta, 2 catenelle di separazione e andiamo a fare 3 maglie alte sopra la prima maglia alta, quindi 1, 2 e 3, 2 catenelle, 1, 2, vado dove ho le 3 maglie alte chiuse insieme e realizzo una maglia alta, 2 catenelle, 1 e 2, vado dove ho la maglia alta singola e realizzo 3 maglie alte, quindi 1, 2 e 3, 2 catenelle, 1 e 2, vado dove ho le 3 maglie alte chiuse insieme e realizzo una maglia alta, 2 catenelle, vado dove ho l'ultima maglia alta e realizzo 3 maglie alte, quindi 1, 2 e 3, 2 catenelle, e vado a terminare il giro facendo una maglia alta sopra ognuna delle ultime 2 maglie alte.
Vedete, le nostre gocce, i nostri rombi stanno andando ad aumentare ogni giro, quindi adesso ripetiamo insieme il primo giro così da capire. Andiamo sempre a fare 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, una maglia alta sopra la maglia alta successiva, 2 catenelle, 1 e 2, vado nell'archetto di 2 catenelle, realizzo una maglia alta, 3 catenelle, 1 2 3, vado dove ho ognuna delle 3 maglie alte e realizzo una maglia alta non chiusa, quindi 1 2 e 3 e le chiudo insieme, 3 catenelle, vado dove ho la maglia alta e realizzo una maglia alta, 3 catenelle, una maglia alta sopra ognuna, una maglia alta non chiusa sopra ognuna delle maglie alte, quindi 1 2 e 3 e le chiudo insieme, 3 catenelle, maglia alta sopra la maglia alta, 3 catenelle e andiamo a fare una maglia alta non chiusa sopra ognuna delle maglie alte, quindi 1 2 e 3 e le chiudiamo insieme, 3 catenelle e poi andiamo a fare una maglia alta nell'archetto di 2 catenelle. Concludiamo facendo 2 catenelle e una maglia alta sopra ognuna delle ultime 2 maglie alte. Abbiamo terminato così il primo giro. Ora, per ricordarvi il primo giro, ricordatevi sempre che iniziate con 2 catenelle la maglia alta e poi sempre 3 catenelle, 3 maglie alte chiuse insieme, 3 catenelle, maglia alta, 3 catenelle, 3 maglie alte chiuse insieme, 3 catenelle, maglia alta, 3 catenelle, 3 maglie alte chiuse insieme, quindi questo per tutto il giro, e si termina poi facendo una maglia alta e 2 catenelle, quindi il primo giro ha 2 maglie alte, scusatemi, ha 2 catenelle a inizio e fine giro e 3 catenelle sempre tra i 3 maglie alte chiuse insieme e la maglia alta. Mentre adesso vi faccio rivedere il secondo giro, quindi ci giriamo sempre con la lavorazione, andiamo sempre a fare le nostre 3 catenelle che sono la prima maglia alta, una maglia alta sopra la maglia alta, 2 catenelle e andiamo a fare 3 maglie alte sopra la prima maglia alta, 2 catenelle e andiamo a fare maglia alta dove abbiamo le 3 maglie alte chiuse insieme, 2 catenelle e di nuovo 3 maglie alte dove abbiamo la maglia alta singola, 2 catenelle e andiamo a fare maglia alta dove abbiamo le 3 maglie alte chiuse insieme, 2 catenelle e andiamo a fare 3 maglie alte dove abbiamo la maglia alta, quindi 1 2 3, 2 catenelle, maglia alta dove abbiamo le 3 maglie alte chiuse insieme, 2 catenelle, chiudiamo facendo 3 maglie alte sopra la prima maglia, sopra l'ultima maglia alta, scusatemi, mi tiro un po' il filo, 2 catenelle, terminiamo il secondo giro andando a fare una maglia alta sopra ogni maglia alta. Quindi, come avete visto, è semplicissimo da fare. Il secondo giro sono sempre 2 catenelle di separazione e dove abbiamo le 3 maglie alte chiuse insieme va fatta la maglia alta, dove abbiamo la maglia alta singola vanno fatte 3 maglie alte. Quindi, ricapitolando, sono 2 giri. Nel primo giro si alternano 3 maglie alte chiuse insieme, la maglia alta e 3 maglie alte chiuse insieme, e a inizio e fine giro si fanno 2 catenelle, mentre tra separare i gruppi di 3 maglie alte e la maglia 3 maglie alte chiuse insieme alla maglia alta sono 3 catenelle, mentre nel secondo giro abbiamo sempre 2 catenelle e si vanno sempre a fare 3 maglie alte dove abbiamo la prima maglia alta, una maglia alta dove abbiamo le 3 maglie alte chiuse insieme. Quindi questo è per ricordarvi, sono 2 giri. Io sto lavorando, come vi ho detto, col Floracolor. Vi dirò alla fine non quante volte ho ripetuto il giro, ma quanto mi è venuta larga e grande al mio Bactus. Ricordo che io devo fare un Bactus, quindi per chi deve fare uno scialle deve naturalmente andare a lavorare molto più di me.
Allora, io ho terminato il Bactus, guardate qui le colorazioni come sono belle, dalla punta fino a sopra misura 68 centimetri, mentre da punta a punta, quindi di lunghezza, misura 144 centimetri. Come Bactus per me va più che bene, però mi raccomando potete farlo anche più lungo, anzi io, perché ho una taglia superiore che va dalla M alla XL, vi consiglio di fare il giri, qualche giro in più, ossia di ripetere i 2 giri almeno 4 volte in più, se non anche 6 volte in più. Poi se lo volete trasformare in uno scialle lo potete fare ancora più grande. In quel caso però dovreste utilizzare 2 gomitoli, perché come io l'ultimo gomitolo, cioè ho usato un gomitolo solo, e vi faccio capire che questo è quello che mi è avanzato del gomitolo. Quindi detto ciò, anche questa creazione è terminata.